piccola chitarra. Un topo di pezza. Una corda per saltare. Una tromba. Una racchetta con la palla. George ha chiesto un bel trenino. E io vorrei uno. Questo è un avviso di eruzione vulcanica. Il Vesuvio ha eruttato 10 minuti fa secondo l'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia e il sindaco di Napoli ha emesso un'ordinanza di evacuazione. Se vi trovate a Napoli o nei dintorni della Campania, cercate un riparo in casa.